mamma un suono ovattato un leggero tocco di mano che cerca di accarezzare qualcosa che può solo immaginare un'ombra lontana si vede da qui ma poi come per magia mi ritrovo lì un profumo delicato un calore avvolgente una voce che mi chiama teneramente mi nutre mi culla mi protegge mi educa mi fa diventare grande e in cambio non chiede niente è solare è allegra è divertente e anche quando è stanca o sta male per me è sempre la migliore invece quando è arrabbiata e triste il suo sorriso sparisce diventa seria seria e mi basta guardarla per capire che non è aria le voglio così bene che quando l'abbraccio gli faccio male e il solo pensiero di poterla perdere mi fa star male sono proprio fortunato la mia mamma è un tesoro meno male che è nata così anche io adesso ci sono 300 children in leisten Lui è spesso le giocare 140 rompcio è nap我 150 nompcio 150 tornati 150 Adriat60 è unastatno 150 rompcio 150 rompcio aient父 постоянно 1 rompcio 1200 rompcio